Oh guarda che bel posto qua, fermati un attimo che adesso faccio due foto, bello bello, guarda, guarda. Oh, oh, i portafogli! Eh, ladro, ladro, vai, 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 mi segui quel tizio, mi ha fregato i portafogli, ma cosa stai facendo? Ma mica scappa, dai! Ma sta scappando, mi ha fregato i portafogli! Oh, quanto sei! Ma sbrigati, dai, dai! E un attimo! Inseguilo, vai! No! No! Grazie per la visione!